Mi è piaciuto veramente, bravo. Sono rimasti poco, E 2-2 me li mangio, perché no? Metti. Cioè 2 me ne hai messi. Ah, proprio in barone mi hai preso. 2, no 2. Ah, 2-2, hai ragione, scusa, 4. 2-2, 4. Ma no 2 più 2 qua, cioè le galline devi mangiare. Altri 2-2, è un modo di dire. Un altri 280, non altri 2. Vabbè, sono 2-2, scusi, mi finiamo. Vuoi un poco? Ricky chiamo poi il commesso, no qua non c'è. Guarda, io il commesso lo chiamo anche, però ci parli te, perché io non so cosa bisogna chiedere. Come? È una scatola di chiodi. Ho capito, ma di quanto ti servono i chiodi? Da 10, da 12? Quanto grande ti serve il chiodo? Ma c'è o Superenalotto 8, 10, tanto mi serve. Una scatola di chiodi, tanto. Che siamo a Milano, bisogna essere più precisi. Scusa! Per favore, vieni un attimo, grazie. Stai zitto, non fare a me. Mi serve una scatola di chiodi. Dimensioni? Tanto. Tanto? Esatto, tanto. Vedi. 70 mi dà tanto, il chiodo è tanto. Oh, fatti una andecchia più là, va. Un andecchio, Oh, una andecchia. oh scala! Andecchia. Oh scala! Un andecchio, modo questo. Un tecchio sulla scala? Ciccio, sai che sto vino del discount qui sotto non è mica male, Hai visto, è buono. Metti 2 dita, dai che me lo... Tirchio che non sei a... Queste sono 2 dita, vedi? 2 dita, 4 dita, 3, c'è la stessa cosa, secondo te. E infatti a me hai sentito qualcuno che dice dammi 4 dita di vino? Manco i gesti, capisci? Per favore, abbassa un po' la voce a prima mattina a fare sto casino. Ciccio, sono le 2. No, è che ieri sono stato al pub, no, sono andato. Non c'era un cristiano. Cioè, che vuol dire che non c'era nessuno? Bravo. Ah, stai imparando, vero? A un certo punto in mezzo alla serata è arrivata una frangata di cristiani. Oh, una frangata di cristiani. Che sarebbe a dire... Di cristiani, le persone, una frangata. Unità di misura internazionale. Tu sei un ragazzo che ha studiato, poi ti perdi in questi bicchieri d'acqua, scusa. E come Pirandello, uno, nessuno una frangata. No? Yo, è il mio dello talento e qua non può non parlo dialetto e non vede filo no, che l'italiano non lo saccio.